Abbiamo bisogno di definire indicatori, abbiamo bisogno di trovare nuovi imprenditori e vanno cercati nel mondo dell'impresa del Veneto principalmente. Ecco perché il coinvolgimento di Confindustria Padova, perché dobbiamo sperimentarla su un territorio. Ecco perché quando abbiamo bisogno di strumenti finanziari coinvolgiamo Veneto Sviluppo, che siede stabilmente all'interno del cantiere innovazione. Ecco perché favoriamo e potenziamo le relazioni industriali attraverso la presenza della nostra unità di crisi. Noi vogliamo fare in modo di non dover assistere ancora a chiusure che poi fanno perdere un patrimonio imprenditoriale straordinario. Noi vogliamo invece che le imprese le salviamo un attimo prima, magari cambiando management, magari intervenendo con delle trasformazioni, con anche delle riorganizzazioni che però tengano conto del livello occupazionale e del fatto che le nostre imprese devono continuare a rimanere qui a produrre. Tra l'altro nei numeri del Veneto, Padova racchiude il 22% di crisi aziendali. Padova è una grande realtà con una presenza di imprese importanti, ecco perché la crisi poi quando si è abbattuta e nella sua trasformazione ha fatto danni importanti anche in questa provincia, perché tante imprese, tanti lavoratori hanno subito la contrazione.